raggiungimi cruzza è difficile starti dietro mcqueen mi sento così carico d'energia ehi mater vieni con noi io sto bene dove sono mcqueen aspettami ehi chi ha messo questo cassonetto in mezzo alla strada a dire la verità sei uscito di strada vabbè pulirò tutto io non ti annoia fare sempre le stesse strade cosa pensi che dovrei fare? beh per esempio questo è fantastico un parco acquatico andiamo un'idea fantastica aspettatemi ragazzi è così piacevole attenzione questo è divertentissimo mi piace questo posto cruz voglio scendere dallo scivolo più alto io comincerò con quello più piccolo ehi ora sono tutto bagnato sei in un parco acquatico mcqueen io sono in cima io sono in cima cruz dove sei? ti salverò non riesco a trovarla non riesco a trovarla sono qui mi hai spaventato Mcqueen sei qui? ti tengo d'occhio non superare il limite di velocità sì signore quel cappello verde ti sta davvero bene davvero? attenzione Jackson Storm ho un galleggiante anche voi potete sceglierne uno io voglio un unicorno e io ho un ananas gonfiabile lascia che lo gonfio grazie mater guardatemi ragazzi yoohoo eeeh yoohoo è divertente passare il tempo con gli amici in un parco acquatico yoohoo Mcqueen non dimenticare le regole di sicurezza sì le seguo sempre yoohoo super veloce ma non so nuotare Mcqueen dobbiamo aiutarlo eeeh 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 stai bene sì grazie ragazzi non nuotare più nella parte profonda penso che per me sia abbastanza ciao a tutti sono impressionato Mcqueen hai salvato il tuo avversario ah e chiunque al posto mio avrebbe fatto la stessa cosa eeeh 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 eeeh